Newer Softbox pieghevole. Oggi parleremo di questo. All'interno della borsettina troviamo un fogliettino con i recapiti per l'assistenza, il softbox ed una griglia nido d'ape. Queste aste magnetiche servono per allargare il softbox. Queste sono le quattro cinghie di fissaggio con chiusura a strappo. Per montare questo softbox bisogna prima di tutto aprire le alette del faretto e agganciare poi ognuna delle quattro cinghie di fissaggio. Abbastanza facile, direi. Tutto sommato abbastanza facile da montare. La griglia nido d'ape ha una molla all'interno che ci permette di agganciarla al softbox. Per chi non lo sapesse, la griglia nido d'ape serve per dirigere un fascio di luce diffusa in un'unica direzione, che altrimenti si espanderebbe in tutte le direzioni. Nel mio caso la userò per dare più risalto al volto, ma senza illuminare troppo lo sfondo. Quello che si nota subito appena accendi la luce è che praticamente si vede questo spot al centro di luce, questo fascio di luce più intenso al centro. Magari sarebbe stato utile mettere un altro layer di diffusore all'interno per evitare e per avere una luce un po' più morbida. Luce singola, senza diffusore, posta a 45 gradi, uno schema semplice. Questa invece con il softbox montato. Le ombre sono molto più morbide, anche se la luce distava solo un metro da me, quindi le ombre potrebbero essere un po' più dure del dovuto, ma credo che tutto sommato siano abbastanza morbide. Questa immagine è a luce diretta, quindi non c'è montato il diffusore. La luce è sulla scrivania a più o meno un metro da me, mentre nella successiva ho montato il softbox più la griglia nido d'ape. Siamo passati da ISO 125 a ISO 250 e la luce adesso dal 70% che stava è passata al 100%. Questo non c'è qua. Le altre sono rimaste uguali. Boh, tipo quelle cose da così a così. Da così a così. E dalle statistiche noto che c'è anche qualcuno o qualcuna che mi segue dall'Algeria, il che mi fa molto piacere. Tanti saluti a te, tanti saluti a tutti voi dall'Italia, e ci vediamo nel prossimo video. Nel frattempo, pace.